Ma l'hai venduta su Zalando Grazie Matteo Saluti da Dubai puttanieri Saluti Io voglio ricordare che non sono un puttaniere Mi dissocio da questa profe Eh qua già, guarda qua C'è già una movida più delitte Più in Italia che apprezza la macchina in oro massiccio Se ci metti la targara va Guarda che di nuovo il quadruplo eh Guarda sto povero Eh vedi ci ha rosicato ha fatto Vedi guarda quanto era basso quel povero lì Infatti alla fine il nuovo luxury sta in alto Esatto esatto Manca la piramide diciamo della vita Cioè è chi è in alto quello che è Non chi è in basso Giusto Grazie a tutti Grazie a tutti